ah oh casi è un partitore dell'agnuos un piacere un partitore dell'agnuos a una maniera dell'agnuos è capitato mangia frango accia di milto mangia una panza e hai il tempo che asciugare perchè io metterai a zapparla asciutto, fa buona la panza un saluto a tutti i bambini un saluto a tutti i bambini siamo a Pellarosa che non conoscono ma oggi conoscono Adrano, Vettoria, Gomes mi scusate qualcosa il tuo paese il tuo paese veramente oggi Pellarosa è veramente non conoscono tutti l'agnuosi l'agnuosi vieni da travaliare e siete tutti arrabbiati la gente ancora si vede dapopolare c'è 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 czo Un saluto a tutti i peccetocchi, oggi c'è un bulldozer che ha per l'anestima, un saluto a tutti gli amici di peccetocchi, che il mondo sconosce. Saluti, la bella rosa, oggi festa di San Martino. Salute! In quattro anni è bella carica. Salute, la bella rosa, la bella rosa. Salute, la salutiamo paesani, compaesani, siciliani, italiani, spazi per il mondo. Solo in Sicilia abbiamo tutti i strumenti, ma l'amicizia veramente l'abbiamo, uno contro l'altro, ma non al nord con ciò che conosci, non manco porta con porta, ma non c'è, c'è tutta l'unione, a prescindere da qualsiasi paese, cittadina, la Sicilia è unica e solo. Unica e solo, bravo, bravo. Villarosa in particolare. Vabbè, la rosa ora vediamo che il mondo sconosce, ma l'abbiamo in particolare. Ok, fate la tua marcia. E facciamo, e facciamo. Ok, attenzione, danno peggiamo. Aspetta per danno. Aspetta per danno. Aspetta per danno. Ma io non c'è un po' di leggende, ci sono. Andiamo un po' di leggende, ci sono. Salutiamo il picciotto da Villarosa che è tutto controllo. Salute, un saluto particolare. Buonasera a tutti. Una salata. Dai, un saluto, chiudiamo che hai un compleanno, mi ne stai. Ma non c'è un po' di leggende, ma non c'è un po' di leggende, ma non c'è un po' di leggende.